미국 1 4 5 6 6 6 12 e 13 il coltello, la mannara che fanno e che è freddo no io dove c'è fatto lo pavamo ah, che parano mentre no guarda tu lo devi fare tu fai la terra ma, dito, dito, la dai io ho neato io ho baranni no, ma tu ma tu lo sai che cos'è bello? perché questo, questo è il Pondaghello ah, ah, ah però come sembravo stai faccio ma se faccio il popoliziano mi sto battendo il mio ma non già fai ma non puoi capire ma non puoi capire ora se mi piace che saper dire ma non ti e adesso cosa sape? bi Pogliate in su e piggiate tutto fuori al rito e piggiate tutto fuori a scala Perché c'è quello della massala Sai vero, affitto? Avevamo coluto la massala... Puoi essere fuori al rito o fuori a scala Piggiate Ti amo dire A fare fare un barri baffi Non pò fare fare un barri baffi Non c'ero da me se l'hai come a chi baffi Non pò fare un barri baffi Tu l'ora un barri baffi Non c'è anche poter Allora, fai scambiare la potezza. Ehi, hai scambiare la potezza. Non c'è cosa? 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 Poi, l'altro è un po' Ma non c'è cosa? Non c'è cosa? E per me. Mi è scivido da Lugia. che bello torno che c'è il mio figlio che è bellissimo allora, aspetta bellissimo, buon questo sono Sarechi, questi sono Sarechi Mureno Aspetta Piana Mureno Scortani Mureno L'Avalancio Salte Cefani Totani Palami Aspetta Totani Saraghi Quello Saraghi Poi Polpetti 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 E questo che è? Saponetta E' bello? Lissimo Muscoli Mascolini Mascolini Mureno Mureno Occhiate E' lume Questa è sempre in dota E' lume Vedete la Mureno Occhi Ora E' l'ho Un invito per la prossima festa di San Sebastiano Un invito per la San Sebastiano 2013 Un invito Bellissimo, è bellissimo, è bellissimo Perché lui è il presidente Appio, un invito per la festa di San Sebastiano del 2013 Un invito Un invito per la festa di San Sebastiano Un contropiede Un invito per la festa di San Sebastiano 2013 Un invito per la festa di San Sebastiano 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 si spende poco e si mangia bene e tutti i campi sono stati passati a Mastriano gratuitamente gratuitamente ah andiamo a bere